bravo, bravo Piero, bravo Piero, dai no, no, va bene, dico, se l'ha visto bene Piero, bravi, dai ragazzi, oh, così, questo bravi, bravi ragazzi, bravi piano, piano bravo, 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 bravo intossiamo protondano ancora i tic tac con Maddaloni Filippo bravo, bravo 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 ... ... ... ... Dai, dai, dai. Tira. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.